Branko è un astrologo esperto che si dedica all'interpretazione dei segni zodiacali e delle posizioni planetarie. Con una lunga esperienza nell'ambito astrologico, Branko offre consigli precisi e personalizzati per aiutare le persone a capire meglio se stesse e il loro posto nel mondo. Di seguito trovate tutte le sue previsioni 10 luglio, Oroscopo dell'Ariete. Ehi, Ariete, le tue finanze potrebbero riservarti qualche sorpresa inaspettata. Non trascurare la tua salute e cerca di bilanciare l'energia che senti dentro di te. In amore, potresti incontrare delle difficoltà ma niente che non possa essere superato con un po' di pazienza. Amore, 3. Lavoro, 4. Fortuna, 2. Finanze, 1. Energia, 3. Oroscopo del Toro Ehi Toro, la tua compatibilità sembra piuttosto traballante ultimamente. Non preoccuparti troppo però, perché nel lavoro le cose potrebbero prendere una piega positiva. In amore potrebbe esserci qualche turbolenza ma niente di insormontabile. La fortuna non sarà dalla tua parte sempre, quindi occhio alle spese impulsive e cerca di mantenere un equilibrio interiore per affrontare ogni sfida con saggezza. Amore, 3. Lavoro, 4. Fortuna, 2. Finanze, 3. Energia, 4. Oroscopo dei Gemelli Ciao gemelli, ci sono alti e bassi nel tuo cielo. L'amore è un po' turbolento, ma non disperare, la situazione lavorativa compensa con una buona dose di stabilità. La tua fortuna sembra essere in pausa, quindi attento alle spese inutili. Nonostante qualche calo energetico, riesci a mantenere le finanze sotto controllo. Amore, 2. Lavoro, 4. Fortuna, 1. Finanze, 3. Energia, 2. Oroscopo del Cancro Caro Cancro, oggi la tua compatibilità con gli altri potrebbe essere una sfida. Nonostante un po' di difficoltà in amore e finanze, il tuo lato creativo brillerà come non mai. Tieni d'occhio la tua salute ed energia, potresti sentirti più stanco del solito ma niente che una buona dormita non possa risolvere. Amore, 2. Lavoro, 3. Fortuna, 4. Finanze, 1. Energia, 2. Oroscopo del Leone Ciao, Leone, oggi ci sono alti e bassi nel tuo cammino. La fortuna non è proprio dalla tua parte, ma l'amore potrebbe riservarti delle belle sorprese. Presta attenzione alla salute e tieni d'occhio le tue finanze. Nonostante qualche ostacolo sul lavoro, la tua energia ti aiuterà a superare tutto. Amore, 4. Lavoro, 3. Fortuna, 1. Finanze, 2. Energia, 5. Oroscopo della Vergine Vergine, oggi è il giorno per fare attenzione alle tue finanze e alla tua salute. Le stelle suggeriscono di essere cauti con le spese impreviste mentre la tua energia potrebbe subire qualche alti e bassi. L'amore ha un tocco di magia, ma non lasciarti trascinare troppo dalle emozioni. La carriera sembra stabile ma richiede più comunicazione da parte tua. Amore, 4. Lavoro, 3. Fortuna, 2. Finanze, 1. Energia, 3. Oroscopo della bilancia. Bilancia, sembra che le stelle abbiano in serbo per te un mix interessante. C'è una strana energia che ti circonda, e sebbene non tutto sia perfetto, ci sono anche alcune sorprese piacevoli. Non perdere la speranza nei momenti difficili, potrebbero esserci svolte in attese. Amore, 3. Lavoro, 4. Fortuna, 2. Finanze, 5. Energia, 1. Oroscopo dello Scorpione. Sei in un periodo di alti e bassi. Le stelle ti sorridono per il lavoro, ma qualche ostacolo potrebbe apparire nelle tue finanze. In amore, preparati a sorprese inaspettate e non tutte piacevoli. La tua energia è altalenante, sfrutta i momenti migliori. Amore, 3. Lavoro, 4. Fortuna, 2. Finanze, 1. Energia, 3. Oroscopo del Sagittario. Sagittario, è un momento di alti e bassi. La tua compatibilità con gli altri potrebbe essere una sfida, ma la tua intuizione ti aiuterà a navigare le situazioni difficili. Attenzione alla salute e alle finanze, potrebbero esserci delle sorprese inaspettate. Amore, 3. Lavoro, 4. Fortuna, 2. Finanze, 1. Energia, 5. Oroscopo del Capricorno. E Capricorno, preparati a navigare un mare di alti e bassi. Se da una parte le stelle ti sorridono nell'amore e nelle finanze, dall'altra la tua energia sembra vacillare un po'. La tua carriera potrebbe riservarti qualche sorpresa piacevole. Resta flessibile e sfrutta i momenti fortunati. Amore, 4. Lavoro, 3. Fortuna, 5. Finanze, 4. Energia, 2. Oroscopo dell'acquario, Acquario, preparati ad affrontare qualche sfida ma anche a goderti dei momenti di pura gioia. La tua energia è alle stelle e la creatività non ti mancherà, ma cerca di essere cauto con le finanze e stai attento alla salute. L'amore potrebbe riservarti delle sorprese. Amore, 3. Lavoro, 4. Fortuna, 5. Finanze, 2. Energia, 5. Oroscopo dei Pesci, Ehi, Pesci! Oggi potrebbe essere un mix di alti e bassi. L'amore sembra avere delle complicazioni in arrivo, mentre la tua carriera è sulla buona strada per qualche successo inatteso. Le finanze non sono proprio il top, quindi meglio fare attenzione alle spese extra. La fortuna sembra darti una mano importante, ma non esagerare con le aspettative. Amore, 2. Lavoro, 4. Fortuna, 5. Finanze, 1. Energia, 3.